Un'intera settimana di spazzatura lasciata sulle strade di Porto Empedocle. Tra scioperi ufficiali ed astensioni arbitrarie, nei turbini hanno scelto di incrociare le braccia. Uno sciopero ad oltranza per un problema che sembra senza via d'uscita. I lavoratori sono rimasti indietro con la riscossione degli stipendi ed hanno difficoltà a comprare le medicine, a fare la spesa, insomma a sopravvivere. E così in 25 sono stati anche denunciati per interruzione di pubblico servizio. Il sindaco di Porto Empedocle da Carmina auspicava la precettazione dei lavoratori da parte della prefettura, precettazione che ieri non è arrivata, così come non è arrivata neanche la convocazione per un tavolo di raffreddamento dell'avvertenza. Ma c'è di più, perché la CISL ha già proclamato altri 2 giorni di sciopero e Porto Empedocle si sta trasformando in una discarica a cielo aperto. I cumuli di rifiuti continuano ad aumentare lungo i marciapiedi delle strade. A rimetterci sono inevitabilmente gli empedoclini, soprattutto quanti, e sono pochi, pagano la tassa sui rifiuti. Il rischio igienico-sanitario è adesso più che concreto. Anche chi nei primi giorni di protesta coscientemente ha tenuto in casa i rifiuti adesso è esasperato e ha iniziato a metterli davanti il portone. Il dramma sta nel fatto che il comune non può permettersi il costo del servizio, anche perché i cittadini non pagano le tasse.